2, 1, via, vai, 100, bravissimo, destra 4, chiude 3, 50, attacca, 50, via, sinistra 4, lunga, chiude 3, 50, chiude 3, 50, andiamo, destra 4, e poi apri per destra 2, ascoltami, apri per destra 2, in sinistra 3, tieni, bravo, dentro, sinistra 3, tieni, via, destra 5, corta, sinistra 3, lunga, tieni, 3, lunga, tieni, per destra 3, tieni, in sinistra 3, lunga, lunga, continua, lunga, lunga, continua, stai sotto, per destra 4, destra 4, bravo, apri per destra 5, via, apri per destra 5, alla siepe, apri per sinistra 3, tieni, 3, tieni, in destra 5, 30, sinistra 4, lascia, andiamo, pieno, sinistra 4, lunga, bravo, 4, lunga, in destra 4, taglia, 4 taglia per Dosso Pieno, in sinistra 6 destra 6 la casa gialla, Dosso Pieno stai a sinistra per destra 6, Dosso Pieno 50, stai a sinistra in sinistra 5, in destra 6, 5, destra 6 Dosso Pieno 100, sinistra 4, fai occhio no fai occhio no, scala dentro pulito in destra 5, apre 6, 50, scorri spruta la strada, destra 5, per sinistra 6 spruta la pulito, bravo, ai cartelli destra 6 attenzione Giccan, stai a sinistra, bravo stai a sinistra, grandissimo andiamo, apre destra 4, chiude 3 andiamo, in sinistra 2, fai occhio sinistra 2, occhio, 50, destra 5 in sinistra 4, tieni, in destra 5 vai, destra 5, giù fino in fondo Dosso Pieno sta a sinistra, destra 4 lunga, al rovescio, chiude 3 al rovescio, chiude 3 sinistra 3, sinistra 3 destra 3, no, destra 3, no a Rai, sinistra 4, chiude 3 lunga, 3 lunga, 50 poi 50, destra 3, occhio olio, chiude in sinistra 3, tieni, 3 tieni destra 4, stai sotto 50 al piglio, sinistra 2 fai occhio, sinistra 2 destra 3, no taglia in fondo e poi 100 occhio, due generatore, bravo Iocane, sinistra 3 alla zebra, seconda chiude 2, doppia chiude 2, doppia destra 4, no apre ancora per destra 4 andiamo Bizzo destra 4, apri per destra 4 sporco e poi 100 alla pianta storta destra 5, sporco 50 5, sporco 50 destra 5, sinistra 4 10 destra tornante sì, occhio sporco bravo destra 5 sinistra 4 in destra 3, tieni, taglia 3, tieni, taglia sinistra 4, taglia apri per sinistra 3 destra 4, no acceleratore destra 4, no 30 sinistra 3 50 sinistra 4, stai sotto 50 4, stai sotto 50 ascolta destra 4 apri per destra 3 tieni, taglia 3, tieni, taglia eccolo sinistra 4, stai sotto in destra 6 destra 6 giù sinistra 4 30 apri per destra 3 destra 3 eccolo, taglia sinistra 4, stai sotto 50 4, stai sotto 50 ricorda occhio destra 3 occhio destra 3 bravo sinistra 4 apri per sinistra 3 stai largo destra 4 apri per destra 3 taglia apri per destra 4 sporco 50 sinistra 2 lunga gira 2 lunga gira e poi 50 e bizzo lunga gira giù l'acceleratore vai 50 sinistra 6 corda in destra 5 tieni sinistra 3 stai sotto destra 5 50 sinistra 4 e destra 4 acqua fine muro chiude 3 eccolo fine muro chiude 3 interno dentro 100 ai cartelli sinistra 2 lunga gira no 2 lunga gira no in destra 3 interno destra 3 interno 50 destra 4 tieni via bene qua 4 tieni in sinistra 2 sinistra 2 occhio 30 al palo destra 3 destra 3 apri per destra 3 interno e poi lascia andare in sinistra 4 50 via pieno 4 50 sinistra 2 lunga gira in destra 4 no vai pulito destra 4 no bravo 50 giù gas al palo apri per destra 3 via pieno bravo 50 sinistra 6 pieno sudosso tieni 50 destra 4 30 destra 3 dentro destra 3 eccolo taglia tieni sinistra 3 lunga lunga tieni viso lunga lunga stai sotto destra 3 tieni 3 tieni lasciala scorrere sinistra 4 e poi 100 4 e poi 100 ascolta 100 100 sinistra 4 chiude 3 tieni 3 tieni in destra 3 in sinistra 4 in destra 5 4 destra 5 in sinistra 6 pieno 50 occhio al muro destra 4 chiude 3 al muro chiude 3 chiude 3 30 sinistra 4 alla casa chiude 3 lunga occhio 4 chiude 3 lunga dentro 50 sinistra 3 apri per sinistra 4 50 4 poi 50 destra 4 apri per destra 3 taglia dopo in sinistra 3 tieni destra 4 tieni giù 4 tieni sinistra 3 lascia in sinistra 3 lascia in sinistra 3 destra 6 sinistra 3 tieni in destra 4 destra 4 in sinistra 5 50 e 5 50 sinistra 5 in destra 4 30 fai occhio destra 3 alla seconda rigiera chiude 2 alla seconda rigiera chiude 2 andiamo andiamo dai più gas 30 sinistra 3 ascolta bene apri per sinistra 3 stai sotto per destra 4 tieni 4 tieni in sinistra 4 stai sotto 50 e l'inghiere destra 4 chiude 3 bravo chiude 3 occhio via pieno dai giusto prendila bene questa qua sinistra 4 no andiamo giù grazie